Allora, il bruxismo viene definita come parafunzione, praticamente è un momento in cui i nostri denti vanno a contatto, la nostra muscolatura masticatoria lavora, però in realtà in momenti in cui invece questi denti non dovrebbero essere a contatto, la muscolatura non dovrebbe lavorare. Questo crea dei grossi stress a livello della muscolatura masticatoria e quindi può creare delle forti tensioni sia e principalmente alla muscolatura masticatoria, ma anche alla muscolatura posturale cervicale. Viene semplicemente risolto con l'applicazione di un bite. Il bruxismo viene solitamente definito bruxismo quello notturno, in realtà anche durante alcune attività che noi svolgiamo durante la giornata ci può capitare che questa parafunzione venga messa in atto, quindi il bite, oltre ad essere tenuto la notte, a volte può essere utile utilizzarlo durante le attività sportive o nel momento in cui noi siamo molto impegnati in un'attività, magari davanti al computer, durante lo studio, oppure in altre attività che richiedono molta concentrazione.